In fila in attesa dell'apertura dei cancelli, fin dalle prime ore del mattino. È il pubblico rosa di Robbie Williams, quasi 20.000 fan, prevalentemente donne, in arrivo da tutta Italia e anche dall'estero, sugli spalti delle mura, per il concertone di chiusura dell'edizione 2023 del Lucca Summer Festival. Io vengo dalla Versilia e sono qua da giovedì sera. Veniamo dall'Argentina, ci siamo sposati da poco e siamo venuti a vedere Robbie per la nostra luna di miele. Da Roma. Roma. Austria. Noi siamo di Torino. Milano. Firenze. Io sono di Orciano-Fisano, ho 25 anni e quindi sono cresciuta con Robbie. Lo show, unica tappa estiva della pop star inglese nel nostro paese, unisce le generazioni con una scaletta che ripercorre i maggiori successi di 25 anni di carriera. Ci siamo nati noi con Robbie Williams, siamo andati insieme proprio, quindi abbiamo continuato il percorso tutti quanti. Beh, non mi ricordo più nemmeno quanti anni avevo, forse sei o sette da quando erano i Take That, quindi ora ne ho quasi 40, a dirgli, da tanti anni. Un'occasione per ascoltare dal vivo la propria traccia preferita, con la speranza di realizzare un piccolo sogno. Oddio, non ce n'è una, cioè, dire tutto è scontato, quindi non ce n'è una purtroppo. She's the one. Tutte. Feel. Angel. Sono venuta qua presto perché appunto lo voglio vedere da vicino, per bene, e niente, vorrei abbracciarlo perché è il mio sogno.